Il 6 maggio 1976 è il giorno in cui il Friuli venne colpito da un catastrofico sisma che provocò quasi 1000 vittime e distruzioni gravissime. Si tratta di una data per sempre scolpita nella memoria di Gemona e del Friuli, che fu il paese con il numero maggiore di deceduti, tra le 350 e le 400 vittime. Un paese tranquillo e felice che in poco meno di un minuto si trasformò in un cumulo di macerie che portarono disperazione e dolore, emozioni che non si possono dimenticare. Oggi Gemona è rinata nel suo splendore più autentico, meta di visitatori e luogo tranquillo di vita per tante famiglie, ma quella tragedia resta nel cuore di tutti e nessuno l'ha mai dimenticata. Siamo in compagnia del sindaco di Gemona del Friuli, Roberto Revelant. Gemona è stata una delle realtà più colpite, anzi la più colpita dal terremoto del 6 maggio 1976. Certamente la memoria è ancora viva nel dolore di quei terribili momenti, però il Friuli si è rialzato e Gemona si è rialzata ed è il magnifico gioiello così apprezzato che possiamo ammirare noi oggi. Il cinquantennale del terremoto, signor Sindaco, quali sono i valori che vogliamo comunicare e ricordare attraverso queste celebrazioni? Ma il più importante all'inizio ovviamente è quello dedicato ai morti e alle vittime del 76, alle loro famiglie, perché ovviamente la vera tragedia è quando si ha un lutto nella propria casa, e in quell'occasione ce ne sono stati tanti, quasi 400 solo a Gemona dei 1000 del Friuli, e quindi il prezzo pagato è stato molto, molto pesante, ma superata questa prima fase di profondo dolore, i friulani si sono rimboccati le maniche, hanno superato la prima fase dell'emergenza e dopodiché si è pensato allo sviluppo e alla ricostruzione di cui beneficiamo ancora oggi della straordinaria ovviamente opera di quel tempo. Parliamo quindi di quelli che sono appunto i valori della ricostruzione e di quello che abbiamo imparato in questi 5 decenni dopo il terribile sisma del 6 maggio del 1976. Se dovessimo insegnare qualcosa alle nuove generazioni per far sì che tutto quello che abbiamo imparato non vada perduto, cos'è che dovremmo proprio lasciare ai nostri figli, ai nostri nipoti? Beh, la prima cosa ovviamente è la caparbietà, la determinazione, il coraggio che i friulani ebbero allora, uniti ovviamente alle forti competenze che ciascuno di loro aveva nel ricostruire subito quello che aveva perso. Quindi i friulani hanno saputo in quel tempo ovviamente esprimere il meglio di ciascuno di loro per riportare in alto il Friuli. A questo ovviamente c'è un valore fondamentale che è nato proprio da quell'esperienza lì, il valore della prevenzione. È evidente che non sappiamo quando i terremoti accadono, quando accadono le calamità naturali, però c'è la possibilità ovviamente di prevenirne gli effetti, e quindi intervenire con la messa in sicurezza del patrimonio, sia questo dei fabbricati, dell'edilizia pubblica e privata, ma anche ovviamente dei contesti ambientali. Questo può comportare ovviamente salvare le vite, che è la cosa più importante che possiamo fare. E poi c'è il valore della solidarietà e dell'aiuto verso il prossimo che non va dimenticato, e noi siamo stati davvero un esempio, come sono stati anche un esempio tutti coloro che hanno aiutato il Friuli. Beh, la generosità ottenuta allora va ricordata per sempre, perché credo che sia forse uno dei valori più importanti di quell'esperienza. Tutti ci hanno dato una mano, poi abbiamo saputo capitalizzare quelle donazioni, dimostrando che si poteva ritornare come eravamo e dove eravamo, ricostruire in una maniera eccellente, senza sperpero di risorse pubbliche, ma investendo le risorse qualsivoglia fossero queste, della loro provenienza, e quindi tutti in maniera onesta hanno ricostruito, partecipato alla ricostruzione del Friuli, ma un ruolo fondamentale è stato quello della solidarietà, dei tanti volontari che sono arrivati qua da ogni parte del mondo, e quindi non ci si può dimenticare di questo momento.
Sperando che non accada mai più, ovviamente, ma se dovesse ricapitare un fatto del genere, secondo lei noi saremmo ancora pronti e preparati come lo abbiamo dimostrato in quegli anni? Non si vive di speranze, siamo certi che il terremoto ritornerà perché vivendo in una zona sismica di prima categoria storicamente sappiamo che non c'è stato solamente il terremoto del 76 ma ce ne sono stati altri in precedenza e quindi bisogna invece farsi trovare pronti perché quando i terremoti ovviamente avviene così anche in Giappone, c'è una consapevolezza di una convivenza su questi luoghi, bisogna veramente aumentare i sistemi di sicurezza e di efficienza degli immobili in termini di antisismici ed è evidente che questo comporta anche una riduzione del rischio e quindi delle vittime. È chiaro che intervenire poi in interventi di sistemazione forse qualche difficoltà in più ce l'avremo anche dal punto di vista normativo, sono cambiate tante cose e credo che su questo invece bisognerà fare un ragionamento nel più breve tempo possibile perché il rischio vero è che quando questo accadrà ci sia il tema di una possibile paralisi ed oggi non possiamo permetterci di mantenere fermi in quelle situazioni cantieri, case, strutture pubbliche, ma bisogna ripartire quanto prima con la regolare vita di ciascun giorno. Con il cinquantennale del terremoto c'è l'unione un po' di tutti i comuni del Friuli che hanno subito il terribile sisma, un'unione che si spera che possa continuare sia nel presente che nel futuro anche in altri ambiti. Ma credo che avremo sempre più bisogno di metterci assieme, di collaborare assieme perché le problematiche più o meno sono sempre le stesse da un comune all'altro e quindi le risorse anche a disposizione non sono mai adeguate rispetto al personale necessario, quindi è bene che ci mettiamo veramente assieme, che ci uniamo, che collaboriamo ogni giorno dell'anno perché solo attraverso una forte spinta collaborazione e una consapevolezza che il lavoro di insieme in sinergia, in armonia è quello che porta una maggiore efficacia nelle risposte a favore dei cittadini che sono quello che ci viene richiesto da loro. Gemona sarà il fulcro un po' degli eventi del 6 maggio, un calendario davvero molto fitto e importante. Ci vuole ricordare quali saranno appunto gli appuntamenti e gli eventi più importanti? Ma ce ne sono diversi organizzati dalla Regione Friuli Giulia nel nostro territorio, vuoi soprattutto per la disponibilità dello spazio messo a disposizione dal demanio militare della ex caserma Goi Pantanali e che è ancora attiva in una parte del sedime stesso, ma una parte ovviamente risultava libera per questa occasione, laddove tra l'altro voglio ricordare che ci sono state 29 vittime in quel 6 maggio 76 e quindi un luogo nella disponibilità dello Stato che viene messo nell'offerto alla Regione e anche il comune di Gemona, che è quello che insomma ha subito ed è riconosciuto come la capitale del terremoto e ha subito 400 vittime, può essere un luogo che per dimensione, spazi e vicinanza della rete ferroviaria ha ovviamente una notevole punto di interesse e ovviamente di facile raggiungimento anche da parte dei cittadini fruitori. E qui verranno organizzate la partenza del Giro d'Italia a fine maggio, ma prima il 3 ci sarà la messa con il Cardinal Zuppi, il 7 il concerto di Boccelli e poi ci saranno ulteriori eventi. È programmato il Consiglio straordinario del Consiglio regionale qui a Gemona nel Cinema Teatro Sociale il 6 di maggio, c'è la messa che per noi è il momento più significativo di queste ricorrenze, la sera del 6 maggio con la processione in cimitero, quindi c'è tanta attività. Poi ci sono anche dei raduni, il raduno dell'Associazione Nazionale Vigili del Fuoco, il raduno Triveneto, questo a giugno, quindi sarà un anno particolarmente impegnativo, ma ci saranno tantissime manifestazioni sportive e comunque delle occasioni nelle quali si andranno a rendere omaggio anche a tutte quelle realtà che ci sono intervenute allora e ci hanno dato una mano a superare questa emergenza. Affermare che ciò che accadde in quel tempo, in meno di un minuto, cambiò la vita a tutti coloro che si ritrovavano nelle zone direttamente interessate, può apparire retorico, ma non lo è. È solo la verità. Facciamo una prova e siete comodamente seduti a casa vostra o a letto, vista l'ora, nella vostra casa, bella, brutta, nuova, vecchia, non importa, è la vostra casa, il vostro nido.
Lì c'è la vostra famiglia, fuori i vostri amici, i parenti, i compaesani, le vostre strade, ma anche le persone che vi sono antipatiche, sono anch'esse parte integrante del vostro mondo. All'improvviso una serie di scossoni sussultori e ondulatori vi frullano per 59 secondi, 59 lunghissimi secondi. Quando la terra si ferma, niente è più come prima. Se siete fortunati, camminerete tra i cocci e i calcinacci di casa, ma contandovi tutti risponderanno all'appello. Ma se l'appello è incompleto, non ci sono parole che si possano usare. Vogliamo raccontare qualche testimonianza di quella terribile sera del 6 maggio del 1976, quando purtroppo Gemona venne colpita da quel terribile terremoto che portò a quasi 400 morti. Noi abbiamo una persona che abitava proprio a Gemona e che quella sera ha una storia veramente incredibile da raccontarci. Lei è Maria Rosa, il 6 maggio del 1976 aveva solo 12 anni ed era in casa con suo papà e poi c'era anche la sua mamma e suo fratello in casa tranquillamente in quella sera. E cosa successe? Praticamente niente, eravamo io e mio fratello sul lettone a vedere Carosello perché è ancora tempo di scuola. Era una giornata molto molto calda e a un certo punto si avvicinano sia mia mamma che mio papà per andare a dormire e arriva la prima scossa. E lì c'è un attimo di sussulto. E poi logicamente mio papà dice, fermi qua che vado a vedere, perché avevamo una terrazza ad angolo, e quindi dice vado a vedere cos'è successo. E voi state qui. Naturalmente io non ascoltavo e sono andata dietro di lui. Praticamente appena entrata tra la stanza tra la camera e la terrazza, proprio pochi passi, è arrivata la seconda scossa. Quindi mio papà mi ha presa, mi ha coperta col suo corpo e logicamente si è preso un po' di calcinacci di tegole, travi sulla testa. Però meno male, niente di pesante. Teniamo a dire che mio papà proprio l'anno prima, ad agosto, aveva avuto un infarto, che eravamo in ferie e quindi anche lì c'era il problema di salute, della sua tenuta. Sai, mia mamma aveva preoccupazione, però logicamente non abbiamo mai sentito la paura. Lui ci ha preso, ci ha messo al corridoio vicino a una finestra che era il muro maestro, cosiddetto, adesso lo so, quella volta non sapevo, e ci ha messi tutti lì e lui nel frattempo in camera ha cominciato a togliere le lenzuola dal lettone, a cercare qualcosa nei cassettini, no? Intanto si muoveva così, io da bambina guardavo logicamente, no? E ti riferisco, ma per me non aveva uno scopo, no? In quel momento lì lui è venuto naturalmente alla finestra, ha guardato fuori, era buio però si vedeva un po' quello che era successo e decide che dobbiamo scendere. Però la casa era in parte crollata. La casa era praticamente sì, le scale, la parte di là. Poi la parte del bagno, della camera, si era proprio aperto tutto. Era rimasta solo questa finestra qua, dove era attaccato il muro maestro. E lì era il corridoio, no? Quindi lui praticamente ha cominciato ad annodare le lenzuola, ha intuito probabilmente, e quindi ha deciso di far scendere mia mamma col lenzuolo, in maniera che potesse poi calare anche noi. Naturalmente si è fermato penzolando mia mamma, che povera, avendo la sclerosi multipla aveva i suoi problemi,
e quindi nel frattempo si è fermata una persona che ci piacerebbe come tutti che rincontrarla, che ha preso praticamente mia mamma mentre veniva giù e l'ha messa al sicuro. Dopo ci ha calato me e mio fratello e quindi poi toccava a lui. Nel frattempo cosa succede? Che sento arrivare mia sorella che grida. Sì, perché tu avevi anche una sorella Tiziana che però era fuori casa. Fuori perché era una ragazza ormai con 8 anni più di me, quindi di conseguenza a maggio il caldo, erano magari andati al bar e quindi logicamente... Ed è arrivata lì nel momento in cui però il papà non poteva più scendere perché non c'era la possibilità di farlo scendere. Infatti appena arrivata lei hanno provato il lenzuolo e in quella si è proprio staccato il lenzuolo, quindi come farlo scendere, no? Allora mio papà praticamente ha detto c'è una trave lì, tirami su la trave, però il peso era spaventoso. Quindi mia sorella ha fermato un'altra persona che per la seconda volta ci hanno dato una mano e non sappiamo chi è, e l'ha aiutata ad appoggiare praticamente la trave e così mio papà prima ha buttato giù delle cose, ciabatte, il maglioncino, presumo documenti, quello che poteva avere lì a portata di mano. E poi è venuto giù tramite la trave a cavalcioni e finalmente è arrivato giù anche lui. Quello che io posso dire è che adesso col senno di poi si racconta, si capisce tante cose, ma noi non abbiamo avuto, io e mio fratello non abbiamo avuto la paura, non abbiamo mai avuto un sentore di paura. Diciamo che probabilmente avete avuto anche un papà che in quel momento è riuscito a mantenere una lucidità e una forza che ha permesso anche di proteggervi e per fortuna siete rimasti tutti vivi. Poi immagino che i periodi successivi non siano stati semplici, so che tu ti sei trasferita per un periodo assieme a tua sorella, a tuo fratello a Forte dei Marmi, poi sei tornata a settembre e ti sei presa anche la seconda scossa che fu un momento altrettanto difficile perché il Friuli stava cominciando a rialzarsi, a riprendersi e quello fu davvero un momento difficile. Quella effettivamente è la scossa che abbiamo capito, che abbiamo visto e che sapevamo cosa poteva portare. Siamo in compagnia di Tiziana Rizzi, che è la sorella di Maria Rosa, che ci ha appena raccontato la sua storia. Quella sera, Tiziana, tu eri fuori casa. Sì. E poi sei tornato dopo la scossa e hai trovato quello che ci ha raccontato Maria Rosa. Dove eri quindi il 6 maggio? Ma io ero uscita a fare una passeggiata, avevo incontrato il fratello di una mia amica ed eravamo venuti a fare una camminata proprio fuori le mura verso Magnalia e stavamo parlando, essendo appassionati di grotte, di cose così, stavamo parlando di una discesa in grotta in un posto che avevano trovato lui e un suo amico, e in quella è arrivata la prima scossa e mentre parlavamo eravamo seduti sul ciglio della strada e non abbiamo capito bene cosa era successo, ci sembrava fosse forse un po' di movimento in montagna perché quella è una zona che frana con facilità. La seconda scossa ci ha fatto capire bene che cos'era. Lui si è alzato in piedi e ha cominciato a schivare i sassi che venivano giù. Io non ce l'ho fatta assolutamente, anche perché non sono riuscita fisicamente ad alzarmi in piedi, e poi mi sono ficcata sotto il muro. E anche saltato il muro, però insomma ce la siamo cavata, siamo risaliti parecchio correndo verso Magnalia, e finché ci siamo riusciti ad allontanare dalla scossa e poi siamo scesi nella strada sotto e lì finalmente la montagna si era calmata e siamo riusciti a risalire. Lui però è partito di corsa perché era sconvolto, aveva capito cosa era successo. Quando abbiamo alzato gli occhi sulla pianura
Non riesco a descrivertela perché non si vedeva niente, la pianura aveva tutti i colori del mondo ed era veramente, faceva paura. Siamo passati davanti ad una casa e dei signori che erano fuori dalla casa ci hanno detto: guardate che Gemona è rasa al suolo, non provate neanche ad entrare. A quel punto ho fermato un ragazzo che non ho più rivisto, che stava arrivando in moto, e gli ho detto: per favore portami, avviciniamoci perché sì, volevo arrivare presto. Si ferma la moto, non riparte più e siamo partiti a piedi, siamo arrivati qua sotto, siamo passati da qua e ci siamo dovuti chinare per passare sotto l'arco delle mura, perché le macerie del Duomo e del vecchio ospedale arrivavano fin sul bordo. Abbiamo attraversato la strada, qui non si vedeva nulla, c'erano soltanto luci, c'era gente distesa per terra, si capiva che c'era un disastro. Siamo risaliti da una strada laterale perché casa nostra è poco distante da qui e mi ricordo che ho fermato 2 persone, non si vedeva niente, ho fermato 2 persone che avevano delle torce e gli ho detto: me la potete prestare per favore perché devo andare su? E si sono arrabbiati, hanno detto: ma non vedi? Guardo in mezzo, stavano trascinando una persona che era ferita e quindi siamo andati al buio, alla cieca, siamo risaliti fino ad arrivare a casa nostra. Arrivo sulla mia via, apparentemente tutto pulito, la casa su, e dico: boh, dai, è andata bene. E avevamo un portoncino con un vetro che lo potevi spingere, entravi e aprivi il cancelletto, no? Quindi apro il portoncino, vado per tirare il cancello, si sposta il vetro e vedo le macerie, la scala era venuta giù tutta. Quindi ho detto: a questo punto non ci sono più, cioè è caduta, è sfondata all'interno. E lì mi sono messa ad urlare, ma mi ricordo bene di aver avuto come una sensazione di sdoppiamento. Cioè da una parte c'ero io che ragionavo su come avrei potuto vivere dopo da sola e sentivo la mia voce che urlava e li chiamava. È stato micidiale. Poi ad un certo punto spunta lei e mi fa: siamo qua, manca solo il papà. E lì mi si è aperto un mondo, siamo andati là e il resto lo ha raccontato lei. Abbiamo un'altra testimonianza proprio di quella sera del 6 maggio del 1976. Siamo in compagnia di Gianmario, che era un militare alla caserma Goi Pantanali di Gemona. E quella sera era tranquillo, era una serata in tranquillità, in serenità, ed era andato nel cinema proprio della caserma, è vero? Sì, mi trovavo al cinema perché non ero di servizio, avevo deciso di non uscire, la giornata era stata particolarmente calda e quindi tra l'altro c'era in programmazione un bel film, un film di Fellini, il satirico. Quindi avevo deciso di andare, però siccome era caldo avevo anche pensato di ritardare le cose che dovevo ancora fare, cioè lavarmi perché è stata una giornata calda, cenare e quindi andare al cinema. Ho detto: lo faccio tutto in ritardo all'ultimo momento, così non faccio file, soffro meno il caldo. Quando sono arrivato al cinema la sala era piena, proprio per i motivi che ho detto prima, il film aveva interessato molta gente e quindi mi sono dovuto accomodare in prima fila, gli unici posti liberi erano in prima fila, che si sa, sono particolarmente scomodi. Però ho cominciato a vedere il film dopo un po', non ricordo quanto tempo, ma era cominciato da un quarto d'ora, 20 minuti. All'improvviso c'è stata la prima scossa, cioè cosa è successo? Lo schermo ha cominciato a ballare, le immagini sullo schermo pure, e anche noi eravamo scossi da questo movimento imprevisto. Quindi siamo scappati e c'è stata ressa. Nella ressa chi è caduto è stato calpestato, perché così succede, e bene o male mi sono ritrovato nel piazzale antistante, che era il piazzale, diciamo, della caserma, dove si affacciavano la palazzina comando, la mia palazzina dove alloggiavamo noi, il cinema e altre cose. Lì, mentre guardavamo cosa stava succedendo,
è arrivata la seconda scossa, quella distruttiva, inaspettata, e mentre io guardavo l'edificio di fronte a me, questa scossa lo ha distrutto, perché la scossa è durata quasi un minuto e la rottura dell'edificio, la distruzione è avvenuta verso la fine della scossa, e quindi l'ho visto crollare di fronte ai miei occhi mentre io scappavo, perché la polvere ormai ci stava investendo. Addirittura tu eri senza scarpe, perché nel correre, nell'uscire praticamente dal cinema le avevi perse, avevi delle ciabatte. In origine sì, chiamiamole ciabatte, però le ho perse, quindi ero scalzo, ero un po' così preoccupato per eventuali tagli, così insomma. Sono dovuto stare un po' attento all'inizio finché non ho trovato chi mi ha dato un paio di calze prima e un paio di scarponi che affioravano dalle macerie, ma questo durante la notte. E niente, noi abbiamo, quando la polvere ha smesso di investirci, ci ha lasciato un po' liberi, ci siamo riavvicinati all'edificio che era crollato, che avevamo visto crollare con un rumore sinistro veramente indimenticabile. Ci siamo avvicinati anche perché c'erano delle richieste di aiuto. Chi era stato parzialmente sepolto fra i miei compagni chiedeva aiuto e quindi abbiamo prestato le prime opere di soccorso, anche grazie ai fari dei camion e delle jeep che gli autisti erano andati di corsa a recuperare e che avevano acceso i fari puntandoli verso le macerie. In questo modo riuscivamo a vedere qualcosa, perché, ripeto, ormai anche se erano le 9 di sera, quindi maggio, cominciava ad essere buio. Così abbiamo proseguito poi un po' tutta la notte con le mani, perché altri mezzi inizialmente non c'erano, e abbiamo fatto quello che abbiamo potuto. Diciamo che fu veramente una tragedia anche alla caserma Goi Pantanali, perché persero la vita circa 30 persone. Circa 30 persone, sì, alla fine, dopo parecchi giorni, quando sono stati ritrovati, perché è stato fatto un elenco, io ricordo durante la notte c'era un capitano e il furiere che con un pezzo di carta hanno chiesto chi era presente, fatto una sorta di appello, quindi man mano che erano presenti venivano cancellati i nomi. E i nomi che restavano non cancellati significava che erano persone che al momento non erano presenti, potenzialmente quindi vittime o comunque potenzialmente rimasti sotto le macerie, quindi pensavamo dove potevano essere, andavamo in quelle direzioni chiamandoli ad alta voce, insomma tutte quelle cose che poi si fanno in quei momenti. E così un po' alla volta tanta gente è venuta vicino a dare il proprio nome, si sono delineate un po' le cose nell'arco delle giornate, insomma, no? Poi sono arrivate anche forze esterne a darci una mano, senza contare che molti però erano stati anche delegati ad uscire dalla caserma per dare una mano. Noi non eravamo isolati, no? Quindi c'erano tante case vicino a noi, c'erano tanti che si trovavano in paese al momento della scossa, hanno raccontato quello che hanno visto, quindi anche il comando ha dato delle disposizioni perché alcuni venissero a dare la mano qui in paese. Quindi ci sono tante storie che si potrebbero raccontare, che sono già state raccontate, ognuno il suo pezzettino. Il mio è questo, ero in caserma. Oggi vogliamo raccontare anche la storia della manifattura di Gemona, che era una realtà produttiva molto importante per il territorio, che purtroppo crollò proprio la sera del 6 maggio del 1976 portando circa 9 morti. Siamo in compagnia di Claudio Polano, che era un operaio all'epoca ed era anche un delegato sindacale, quindi anche un punto di riferimento importante di quella realtà. Quel giorno, il 6 maggio, tu hai anche lavorato alle manifatture, però nel turno mattiniero, giusto? Esatto, sì, quel giorno ero in turno dalla mattina, quindi 6-2, e alle 2 poi me ne sono andato a casa e fra l'altro sono andato anche a pescare al pomeriggio. Naturalmente la sera del 6 maggio
Mi sono trovato proprio nel colpo della seconda scossa, ero in macchina e praticamente nella località di Campagnola mi sono ritrovato in mezzo a 2 case crollate rimanendo illeso. Poi da lì sono andato a casa all'epoca fidanzata, poi diventata moglie. Per fortuna lì non c'erano danni, c'era soltanto la suocera che aveva qualche problema perché era stata sbattuta nel corridoio. E poi sono passato in manifattura dove già purtroppo qualcuno cominciava a portare fuori i cadaveri dei nostri compagni di lavoro. I compagni di lavoro che avevano fatto il turno la sera, vero? Che si trovavano quindi all'interno delle manifatture. Parte delle manifatture però è riuscita in qualche modo a proteggere alcuni di questi operai, altri invece si trovavano in una parte più purtroppo sfortunata. Esatto, per fortuna, specialmente nel mio reparto, nella filatura, un particolare macchinario che era sopra altro macchinario ha permesso di attutire la caduta del soffitto e del tetto sul personale che operava sotto. Purtroppo alcuni appunto rimasero uccisi, molti rimasero feriti, ma per fortuna il bilancio non fu completamente negativo. Chiaramente poi nei giorni successivi finì lo sgombero del materiale e quindi praticamente anche la conta di chi non c'era più. Poi sempre in quella sera andai a casa di mio fratello che abitava in una borgata qui a Gemona, anche lui ferito, il nipotino di 6 mesi che non sapevamo dove l'avevano portato e lo ritrovammo 2 giorni dopo a Palmanova, proprio dove era ricoverato anche mio fratello. Comunque per fortuna io non ho avuto morti in famiglia, ma ricordo che Gemona ebbe 400 morti e un numero indefinito di feriti nei 1000 complessivi del terremoto. Quello che è importante è che invece subito dopo partì questo spirito, questa volontà di ricostruire, di ripartire, che si sviluppò proprio in manifattura nel febbraio del 77, quando venne posta la prima pietra del nuovo stabilimento e alla fine del 77 il primo macchinario cominciò di nuovo a produrre per poi arrivare nel 78 al ciclo completo di produzione come prima, anzi molto più di prima, con macchinario più moderno e con anche una nuova aggiunta di personale che purtroppo appunto doveva sostituire chi non c'era più. Beh, insomma, intanto fu un modo molto importante per ripartire in momenti davvero tragici per un Friuli e soprattutto per la città di Gemona che aveva veramente vissuto la più grande distruzione e disperazione. Si decise quindi di ripartire dal lavoro. Esattamente, facendo proprio riferimento alle parole di Monsignor Battisti, allora vescovo di Udine, che disse prima le fabbriche, poi le case, poi le chiese. Appunto noi nel febbraio del 77 l'azienda decise, anzi prima del 76, proprio immediatamente dopo il sisma, decise di ripartire e per la terza volta fra l'altro nella storia dell'azienda, e quindi appunto nel 77 il primo macchinario venne già rimesso in funzione. E lei riprese quindi anche a lavorare all'interno delle manifatture? Sì, esatto. Allora un primo nucleo continuò a lavorare anche durante il periodo post-sisma nel recupero di una parte del macchinario per poterlo riutilizzare. Poi naturalmente partirono le operazioni di ricostruzione e naturalmente per arrivare alla fine della sua ricostruzione vera e propria. E questo fu davvero molto importante perché le famiglie potevano quindi avere una speranza di poter riprendere, ricominciare a sperare, e poi la ricostruzione di Gemona che oggi è davvero rinata come un gioiello davvero del nostro Friuli. Allora, la manifattura di Gemona è stata un'azienda molto importante per il territorio perché occupava prevalentemente personale femminile. Esatto. E quindi assieme all'ospedale praticamente erano i 2 sbocchi quasi naturali per le persone, sì, per le donne del territorio. Oggi come oggi purtroppo questo non accade più perché la manifattura dal 2005 è stata chiusa e anche il nostro povero San Michele è stato ridotto ormai da ospedale per acuti a un cronicario e dispensario sociale che certamente non è l'ospedale di una volta. Senta, lei che ha avuto la possibilità di guardare Gemona prima e dopo, con quale occhio guarda la Gemona di oggi?
La Gemona di oggi ha praticamente una sua ricostruzione fisica, no? Però certamente quello che era la Gemona di un tempo, usi, costumi e tradizioni in buona parte ormai sono persi, e purtroppo questo è il progresso, e questo anche questa maniera di spersonalizzazione che ormai pervade la nostra società, anche qui da noi si tocca con mano. E se c'è un messaggio, qual è un messaggio che lei vorrebbe dare alle nuove generazioni? Che cosa ci deve insegnare questa esperienza? Cosa non dobbiamo perdere? Ma io alle nuove generazioni vorrei dare un messaggio molto chiaro. Guardate al passato, però tenendo presente quello che sarà anche il futuro, perché evidentemente i tempi cambiano, si modificano, però questa eccessiva spersonalizzazione delle persone, del territorio, dei nostri usi, costumi, tradizioni, purtroppo c'è il rischio di perderli, e questo sarebbe gravissimo. La globalizzazione ci porta purtroppo a questi effetti, e d'altronde sarà difficile fare marcia indietro. Forse un pochino di meno tecnologia e un pochino di più contatti umani, socializzazione come era un tempo. Chiudiamo ora questo speciale dedicato alle testimonianze, al ricordo della Gemona del 6 maggio del 1976 e della sua ricostruzione, con un audio di una delle persone che aiutò qui proprio il Friuli e i friulani dopo il terremoto del 6 maggio. Grazie per averci seguito. Il mio tempo qui è finito. Torno a casa con un bagaglio più pesante di immagini, ricordi, voci, soprattutto di amici, persone adulte, anziani, bambini. Ecco che mi trovo in tasca la poesia di un bambino del campo scuola. La leggo ad alta voce e per un attimo gli sono seduta di nuovo accanto. Dopo il terremoto. Ormai il pericolo è passato, ormai tutto è terminato. Le case sono diventate sassi e dalla montagna cadevano massi. Quelli e chiese sono caduti e noi ci siamo spaventati tutti. E anche le statue sono cadute e anche le case in piedi non sono restate. È caduta anche la scuola. Le case sono tante, la vita una sola. Ed il mondo ha capito e ci ha dato una mano. E spero che presto sia finito quel movimento da nessun gradito. Ivo Lepore, Piovega.